Piove Piove Per rinascere devi prima morire, più volte Che sonno sarebbe difficile spiegarlo Salverei poche cose al mondo e per molte meno morirei Io ti offro un ponte tra due mondi diversi Taxi! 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 Non parlare senza saliva Non ho paura della morte Non ho paura della morte E non essere uno dei tanti manichini umani Che si vede anima Che si vede corpo L'ho ucciso L'ho ucciso L'ho ucciso una parte di me Che cari Ciao! Grazie a tutti.